E' un passo flippato il suo, raggiunge il centro della scena con fare sornione, atteggiamento che manterrà per tutta la serata, quando occuperà le pause dalla voce, con movenze di ballo che lasciano trapelare un'agilità, una confidenza con la musica che supera la mole del suo fisico imponente, una mole che attraverso le note, grazie alle note, diventa leggero, tenue. Mario Biondi si presenta così a Vipo Marina, e basta accendere le prime parole con quel suo tono di voce che è subito feeling con la piazza. Una piazza stracolma quanto più non si poteva, che si dipana verso il lungomare per poter contenere quanti sono arrivati da ogni dove per sentirlo. Diecimila? Forse di più. Di certo, Vipo Marina, a dispetto di detrattori lamentosi, ha vissuto una serata epica, ed i locali hanno accolto i convenuti fino a tarda, tarda ora, ben oltre la fine del concerto che ha regalato entusiasmo e adrenalina non facile da scaricare. Il sol c'è ancora, per fortuna delle nostre orecchie, e stasera si è fermato a Vipo Marina. Il sol c'è ed è biondo, è biondi, Mario Biondi. Non c'è dubbio che Mario Biondi da considerarsi uno degli interpreti di maggior valore, una star del jet solo internazionale. Mario Biondi, in tanti anni di live in tutto il mondo, a partire dalla sua Catania, conferma le sue qualità carismatiche, cattura e stupisce il pubblico con quella sua straordinaria voce calda e raffinata al tempo stesso, raggiungendo acuti insospettabili, un timbro che ha reso inevitabili i paragoni con le grandi black voices americane. Dal jet al sol, dal funky al pop, con sagge incursioni nella musica brasiliana, Mario Biondi padroneggia con arte e maestria, supportato da una band di eccezionale qualità. Anche a Vipo Marina propone i suoi brani più celebri e quelli contenuti nel nuovo album Romantic, un progetto interamente dedicato all'amore in tutte le sue forme, la cui produzione è stata curata dallo stesso Mario Biondi con Massimo Greco e David Florio, al suo fianco anche in questa serata, mantenendo la magia che si crea durante il concerto, in cui la caratteristica voce e la sapienza interpretativa di Mario Biondi si fondano con questi suoi straordinari musicisti, ai quali concede doveroso spazio con assoli che entusiasmano il pubblico, coinvolgendo tutti in un'esperienza unica, un viaggio musicale che regala piacevoli sensazioni, divertimento, adrenalina e un crescendo coinvolgente. E quando conclude il concerto con la sua hit di maggiore successo, This is what you are, palco e platea, band e piazza sono l'unico organismo vivente che canta e stasiato. Lo che non vorrei, io sto bene in Valencia, lo che non vorrei, non potrei più farmi senza.